Auguri Ennio e auguri alla cara Giovanna. Abbiamo vissuto una vita matrimoniale insieme a ringraziare il Signore. Siamo io e Giuseppe, perché è nella comunità della Madonna, dato che siamo una sola famiglia e quindi insieme oggi ringraziamo il Signore per questo modo prezioso. Perché sì, non è che voi dovete ringraziare noi, che stiamo celebrando il nostro Messia, ma siamo noi come comunità che ringraziamo voi per la vostra testimonianza cristiana, perché siete stati sempre forti, assidui, costanti nel vostro cammino umano, morale e cristiano. E chi non conosce che una generazione ha seguito attraverso la sua arte di parrocchia. Chi non conosce Ennio e Giovanna nella loro ospitalità, il loro modo di fare, la loro disponibilità. E noi oggi con questa liturgia vogliamo dire grazie, augurare ancora vita lunga finché il Signore vorrà. Abbiamo iniziato la novena dei frutti. In questi giorni ricordiamoci di persone che questi coniugi Ennio e Gianna continuano a portare, restando fedeli a loro e il fatto che vivono sempre nel reciproco amore, andando incontro al Signore Dio. Te lo chiediamo per Gesù Cristo nostro Signore. Amen. E con un forte applauso esprimiamo il nostro ci mettiamo in piedi, facciamo la nostra professione e quindi sospenderemo un attimo e stare ancora con noi. Poi dopo lui resterà qui con tutta la sua famiglia in convegno per condividere questo momento particolare della sua vita, 555 anni di vita matrimoniale. Poi preghiamo. Signore, questo sacramento della nostra vita compie in noi ciò che esprime e ci ottiene il possesso di altare che ora ci vogliamo per Cristo nostro Signore. Il Signore sia con voi e benedica Dio Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo. Nel nome del Signore andate in pace. Ora ci accomodiamo e io vorrei ringraziare per questa circostanza. Allora, se ci accomodiamo un attimo, grazie. Ora ho avuto l'onore da parte di Ennio di fare questa piccola presentazione, anche perché Don Ennio poi vuole così dare un segno tangibile di questi 55 anni di matrimonio, ricordando i suoi amici che l'hanno questi anni modo che gli hanno segnato insieme a Giovanni, naturalmente, a signora Giovanni e tutta la famiglia, hanno segnato questo grande cammino di vita dei coniugi italiani. Quindi io vorrei qui Don Ennio e la signora qui chiedo scusa, ma è qualcosa di anche molto bello e io vorrei iniziare. Don Ennio vuole chiudere lei o vuole chiudere lei? Allora, io vorrei iniziare a chiamare, se ci sono, ecco, Carmine Sansano, ecco, Carmine Sansano, chiamerei anche una dei nipoti, Rino, anche lo scuso del Rino, a poter Rino, a consegnare questa targa, chi prego, arrivando la motivazione. Fammi ricordarmi Sassano, ha detto,
ricordando i giorni dei primi passi nell'amministrazione della nostra città, un'esperienza arricchita dal tuo voler far sempre e comunque senza alcun tipo di compromesso. Ennio e Giovanna, in occasione del 55° anniversario della vita. Grazie. In modo sintetico anche si vuoi lasciare così, in modo sintetico So solo che Ennio era un grande presidente degli artigiani, lo ricordo con molto affetto, già allora si pensava al piano dell'artigianato, credo che ancora una sfida da portare avanti. Auguri, non posso stesso stamattina. Grazie. rimani con noi, ecco che avete Giovanna, la nipote Giovanna, per consegnare la targa. Eccola qua. Giovanni, dai una motivazione che ha scritto Ennio, All'amico onorevole Giovanni Falchi, sempre vicino alla nostra famiglia con sincerità e affetto, mostrandosi disponibile e disinteressato in ogni momento nel rispetto di una meravigliosa educazione civica vissuta quotidianamente. Ennio e Giovanna. Giovanni, anche a te sinteticamente. Innanzitutto grazie, io sono commosso per questo riconoscimento e naturalmente l'amicizia, la stima della mia famiglia, in particolare di papà, che è in sana recita, parte sua della vostra famiglia, e poi di versare su di me negli ultimi periodi della mia attività politica, quindi sono contento di dell'invito e quindi questa testimonianza prendo spunto anche da quello che diceva il nostro padre conventale, cioè la testimonianza che voi avete dato non solamente dal punto di vista di famiglia, quindi della solidarietà della famiglia e con tutti i cari che circondano gli amici, ma anche l'impegno del sociale di Ennio che lo ha onorato, ha portato avanti al nome della sua età, della comunità di Canada. Grazie, auguri. Con noi e ha già interrogato Marco Galli se vuole raggiungerci. Gianluca consegna la targa. E prima la motivazione, poi la targa e poi saluto. All'amico Marco Galli, che ci ha onorato nella sua amicizia nel corso di tanti anni. Ti siamo grati per quanto fatto e per quanto farai il bene della nostra amata città. Naturalmente chiediamo scusa, anche io sono un po' emozionato. Ma grazie. Devo dire che siamo un po' sorpresi, la logica vorrebbe che noi festeggiamo, non mi voglio pensare. Però è un piacere, perché avere un ricordo materiale di Ennio e di Giovanna è una bella cosa, perché certamente c'è questo grande rapporto di stima e di affetto nei confronti sua e della vostra famiglia. E come dire, non è la sede del discorso solo di un appuntamento, ci vediamo ai 60 anni, mancano 5, saremo tutti qui a festeggiarvi ancora di più. Un grande abbraccio. Grazie. E immediatamente Don Ennio ha pensato anche al sottoscritto, ma in quanto tale alla famiglia del Centro Sportivo Italiano. Io ringrazio e chiedo già Marco di venire un attimo a consegnare, ripeto, al sottoscritto, ma al Centro Sportivo Italiano. Poi Don Ennio mi spiegherà.
ringraziamento al Presidente del regionale del Messi per l'offerta consiglio. In tanti giorni trascorsi nel mondo dello sport, però occhi attenti verso i giovani abbiamo invito la nostra famiglia che ti grazie per quanto hai fatto. Fai e farai perché lo sport sia vissuto nel mondo. Giovanna, in occasione del 55esimo anniversario. Grazie, grazie. Poi naturalmente anche l'abbraccio e il saluto. E adesso è la volta di Padre Giuseppe. Padre Giuseppe, cortesemente chiamiamo il nipote a consegnare a Padre Giuseppe prima la motivazione e poi Padre Giuseppe, conoscente e giustificazione al servizio da mano, per far entrare di me e per il preghiere che rivolge al Signore per i beni di tutti, in particolare per i beni della nostra famiglia. Egli Giovanni, presso il 55esimo anniversario. Io sono onorato, certamente e sorpreso, perché conoscendo Ennio, quindi lo ringrazio per questa tarda, anche se non credo di verità, però l'accetto con immenso piacere datomi da lui e dalla signora Giovanna. Grazie. Padre Luigi, dov'è Padre Luigi? Il nostro Padre Luigi chiama naturalmente il nipote di nuovo a consegnare la targa, la motivazione. La comunità magistrale, centro della vita canese, la nostra gratitudine per quanto fatto, per l'esercizio di libertà che si affida a tutti e ogni giorno, in occasione del 55esimo anniversario. Allora ringrazio Ennio e Giovanni per lo stanno con noi tutti i giorni. Hanno voluto la casa di San Francesco come la loro seconda casa e dal primo momento abbiamo celebrato sempre insieme, come faremo oggi a pranzo tutti quanti insieme, per dire che siamo una sola grande famiglia. Solo unendoci possiamo veramente dare il meglio di noi stessi. A Ennio poi c'era la parrucchiere di mia madre, ci conosciamo da generazioni e quindi c'è un grande rispetto e un grande affetto. Grazie ancora a tutti per ci Grazie, naturalmente vogliamo di questo farmi enormemente piacere il nostro sindaco, quindi il nostro dottore Servati, se vuole venire, mi chiamo Nicola, naturalmente il progetto della famiglia a poter, ecco la motivazione, perché è una motivazione speciale, se poi Ennio spiegherà anche Enzo, ecco, prima i saluti e poi sentiamo la motivazione, perché è una motivazione bellissima. All'amico Enzo Servati, sindaco della nostra città, ricordando le sue corse sui campi di calcio, rincorrendo il pallone ed augurandogli di poter realizzare i suoi sogni per il bene della nostra città. Ecco, io qui per passare la parola ci accomuna un po' un filo conduttore, perché Enzo è stato un grande atleta, un grande giocatore proprio con il Dinolfi e proprio anche con il centro sportivo italiano. Prego, sì. Sì, io sono molto emozionato e molto orgoglioso perché un ricordo stamattina non potevo assolutamente mancare. È un rapporto anche familiare con il padre, è un rapporto che è nato sui campi di calcio, c'è lo sport, c'è la competizione, ma c'è anche la capacità di stare insieme, di crescere e quindi sono molto contento. Grazie e grazie a questa splendida coppia e pure io dico ci rivediamo al prossimo, Grande povere, finalmente un abbraccio a tutte e due. Allora io volevo dire solo questo, io ho fatto questa festa,
fatto dei 55 anni, ho messo questa cosa in mezzo, però io l'ho fatto tutto in un altro modo. Siccome io ho trascorso il giorno brutto, l'ho fatto già tutti, e ho chiesto anche, siccome faccio parte della Madonna, ho il matrimonio di 50 anni, e chiese a Padre Luigi, questa volta io la voglio fare da voi. Però, siccome io non ho mai scavalcato nessuno, mi negate a Padre Giuseppe, perché Padre Giuseppe io volevo fare i 55 anni da Padre Luigi. Poi spiego io perché. Prima per ringraziare il Signore, i santi e tutti. Un attimo. Siccome che io ho una grazia già 20 anni fa, io ho conosciuto un monaco che sta a Foggia. Io ci ho parlato, mi ha dato anche uno schiaffo. E allora questo monaco, che adesso è santa, l'ho pregato tutti i giorni. E la cosa bella che voglio dire, mia moglie sta bene. Sia veramente qualcosa di molto bello, e faccio io le parole di Padre Luigi, di Sua Santità, alla chiusura del Sinodo. La cosa bella della famiglia, il nucleo centrale della famiglia, la testimonianza di Ennio e della signora Giovanna è una cosa più bella. Grazie, e chiediamo scusa anche per questo modo un po' inusuale, ma credo che non aveva più. Grazie, grazie. Ci scusiamo al 5, così abbiamo più. Ecco. Auguri! Auguri! Davide, ti vuole io. Adino. Aspetta. No, dicevo mercato. Poi no, chiedi ya Davide, ma l'hai chiesto a zia Patrizia? Ecco, vai. Facci una foto, zio! Ho fatto.
A me non viene. Sta la vuoi fare? La vuoi fare? A me non viene. Uè, no. È piaciuto tutto? Contento? Tutto a posto. No, mancano 28 minuti. 28 diceva sei una frana, vai, fino al ritornello deve ballare, ma io questa cosa qui mica l'ho mai creduta. E non vivo si è tornato incontro a stelle cadute, ma è sempre prezioso, cose proibite, le canzoni suonate, urlate al cielo lassù, arriva prima per muro, non sono sicuro se ti amo davvero, non sono sicuro insieme e lei tutta d'un tratto non parlava, ma che si leggeva chiaro in faccia che soffriva. E io non so quant'è che ha pianto, solamente adesso me ne sto rendendo conto che lei era un piccolo grande amore, solo un piccolo grande amore, niente più di questo, niente più. Mi manca da morire questo piccolo grande amore, adesso che saprei cosa dire, adesso che saprei cosa fare, adesso che voglio un piccolo grande amore. Sui tavoli c'è scritto una lunga storia d'amore, tu l'altra volta l'hai fatta al compleanno, adesso non so dove fare questo altro. Ti do il microfono, aspetta. Senza mettere, 23. Piace moltissimo, no? Lui pigliato pure una di sempre musica. Sì, non stai pigliando? Certo, temporaneamente no.
Magna pompa. Devi prendere, ragazzi. Ci consiglio l'arbitro. Basta. Vedete la frega, questa cazzo. Vedete la frega. Mi deve la frega, mi devo la frega, sì. Sono padre. Vabbè, papi. Ciao. La versione di bicicletta che non c'è la mia, faccio quella di Luciano, non c'è problema. E non è no, è tanto però. Ok, facciamo un bel applauso, vai. Passeggiando in bicicletta insieme a te, pedalare senza fretta la domenica mattina, fai capelli una goccia di blu, ma che faccia non sa da bambino, fai un fumetto respirando, mentre mi sto innamorando. Due gari silenziosi insieme a te, con gli occhi allegri accesi d'entusiasmo ragazzino, che ne dici ci mangiamo domani, c'è un baretto proprio qui vicino, mentre il naso ti stai soffiando, io mi sto sempre più innamorando, ed il pensiero va oltre quel giardino, vedo una casa e poi vedo un noi, passeggiando in bicicletta accanto a te, pedalare senza fretta se fermici, guarda adesso siamo lì, il futuro è la stati, prima freno e poi scendo. Scusami se ti sto abbracciando, auguri, auguri a tutti. Questa è pure la canzone di Nicola Iacca. Scusami se ti sto abbracciando, ed il pensiero va oltre quel giardino, vedo una casa e poi vedo un figlio e noi, passeggiando in bicicletta accanto a te, pedalare senza fretta la domenica mattina, fai capelli una goccia di blu, ma che faccia non sa da bambino, fai un fumetto respirando, mentre mi sto innamorando, io mi sto sempre più innamorando, mentre mi sto innamorando. Auguri.
E un applauso al nonno che ha realizzato questa bellissima festa, ovviamente è sempre pieno di sorprese. Tanto anno fa. Che gambazzisce, che come spara, riprendete bene il maestro, e che la, non sa che piacere che mi fa, non ne piglia nata più bella, e se bella resta che la, un applauso degno al nostro tastierista, grazie, di fiducia, la.